musica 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 nome scecchia età quasi 18 troppi numeri cibo preferito sapienza e nutrimenti pizza bevanda preferiti coca cola bello divertente e gentile stiamo parlando dello stesso billy grazie del complimento billy questi non sono 3 aggettivi ah non lo sapevo ehi billy una volta usciamo no qual'è la prima cosa che fai la mattina? leggo follismi di nice e canto gioco a clash royale qual'è l'ultima cosa che fai la sera? leggo a fortnite come vai a scuola? penso di essere abbastanza ma sei tutti 10 io a scuola vado a piedi no scherzo non ci vado proprio il tuo libro preferito? la teoria di buchinei di seven ocking non leggo programma tv preferito? il grande fratello youtuber preferito? non ho tempo per queste socchezze eh scusate andiamo avanti se potessi tornare indietro nel tempo cosa faresti? vogliei poter conoscere Einstein e teorizzare con lui cose fantastiche io vorrei conoscere un nuovo primitivo e fare uh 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 con lui canzone preferita? mozart yoke signorino serie tv preferita? breaking bad big mouth stagione preferita? primavera e ne hanno fatta solo una di stagione aaaaah tu intendi? pumverestad aaaaah ma hai stato innamorato? che billy di billy una persona che stia hello mark billy una persona simpatica crozza billy una persona bella Alberto Angela billy accessorio preferito? i miei occhiali senza di loro non vedrei nulla i miei occhiali senza di loro non sarei così figo come ti vesti di solito? con camicie eleganti come questa da figo sogno nel cassetto? diventare una grande scienziata ma non c'è nessun cassetto qua a che età? il primo bacio? tre anni un saluto namaste weee ciao a tutti olive questa era secchioni vs ignorati io non sono ignorata eh se i video vi piaciute lasciate un bel mi piace seee iscrivetevi al canale e attivate la campanella le notifiche così ricevete le notifiche quando è l'onora pubblico un video seee eee seguitela sui sui social pubblicano i video ogni lunedì e sabato alle 14 olivieri olivoggi olisempre eee weee eee eee